Oh, questo è proprio quello che te c'ho, vedi? Mi sembra largo. Eh no, è largo deve essere. Sotto le armi è meglio largo. Hai visto mai che si può ingrossare la capoccia? Eh, ma cosi non ci vedo. Dov'è il prosciutto? Non ci dovete, non pensare al prosciutto, pensatevi. Nella sinistra basterebbe che la passasse nella testa. Ma la scarpa destra è sua! Non è mia, è lui che ha la testa. E allora tagli la testa che è la sinistra. Ma non devo portare la testa! Ma no, è possibile! Tu hai bisogno di... No, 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 dav'è il prosciutto, all'altro! Cosa è questa cassa? Se ne ha rubato il prosciutto! Che prosciutto, Sergio? Da quando sto sotto le armi io non vedo prosciutti, che prosciutti? Poi questo manco lo conosco, ma che... Ma avanti, Vergison, tira fuori il prosciutto! Ma, Sergio, se ci avessi il prosciutto sarebbe mio dovere di darlo fuori. Siccome il prosciutto c'è l'occhio e tiro fuori. Che cosa hai dietro? Che c'ho? Che c'hai? Dove? Dietro. Sergio, mi metti paura, che? Vergison, non mi far passare perfesso! Che cosa hai dietro le spalle? Che c'ho? Che c'hai? Dov'è il po'? La gobba c'ho. La gobba. C'ho la gobba c'ho. Lei se non l'ha mai accorto? Mi fa pensare tristezze. Tocchi, Sergio, che porta fortuna. Ma che tocco ti faccio vedere io? Non mi lascio prendere in giro da te. Vediamo cosa hai lì. Ecco, è quello che è. Il prosciutto. Il prosciutto. E chi m'ha messo addosso? Il mio prosciutto. Tu m'ha messo addosso. Ma che te stai matti da mettere i prosciutti addosso ai militari? Il prosciutto ha fatto un scherzo. Basta. Basta. Adesso il prosciutto lo requisisco io. Poi faremo un'inchiesta e vedremo di chi è. Vieni. Il prosciutto è mio. Silenzio, se no ti sbatto dentro. Mars. Va bene, Sergio, perché poi a lei insieme il prosciutto lo tagliamo. Mars. Ma... A me mi sbatti dentro, ma il prosciutto vuole dire fuori però. Quello mi ha fregato il prosciutto. Io faccio la porta e vedrai che vuole dire fuori il prosciutto. Sta tranquillo, sta. Ma poi che piange. Il mio prosciutto. Tira fuori quell'altro. Quell'altro. Qual'altro? L'altro prosciutto. Non ne ho più, è solo quello. Come, c'è un prosciutto solo? Sì. Non c'è più niente? No. Pussa via! Oh! Ma come ti permetti? Brutto bulinozzozzo, con un prosciutto solo ti presenti. Ma ti vergogni? Pensai che era già via il prosciutto.